gas gas, vieni da su un po' allegra questa moto ok, vai e allora no, devo staccomare tutto il giorno io non serviva ok, ci vieni bene lì la fai pulito quale? sì, la furbezza quella lì lì dopo la fai lì perché ti fai la si venga a pesarsi sì ok la fai la furbezza Se arrivi lì, monale? Però è bella questa zona La mia è tocca giù La mia è tocca giù In mezzo ai due sacchi Ecco, la mia è tocca sotto Perché lì vado via un po' più la luce Dopo arrivo la luce Perché il grezzo fa decine un po' Dopo vengo là a vedere un po' come la fai Il sasso Mi fai preparare? Eh... Devi prenderlo bene Quando arrivo là Decido se farlo o no Devi essere convinto perché se non ci provare Senza offesa Alla fine ho preso un bet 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 Ma scherzi Ma scherzi Perché io se non mi viene il pelo del gatto Vai tranquillo Ma no Sono contento che hai preso una mototrial Ma vedi di usarla adesso Sì no Perché magari pensi che l'ho preso un bet Ma va Ma non c'ho neanche pensato Figurati Ma ci mancherebbe Ho preso un bet Sono contento Volevo quasi tentare il sassone lì Sì ma l'ho un po' guagnato dentro Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti